voi mi chiedete se c'è tutto malossi perché brio e malossi perché beve il vino vi rendete conto? poi dice sto ho visto passare brio volava come un missile e ci vedo va a vino vada lì dopo non ti regge in piedi ascolta ne volevo un gocciolino anch'io è il mio aperitivo si fatti il bagno chi si brio è bello ebriaco poi c'è bei colori per forza il rosso è il vino ora i gelosi che ci avranno da dire su questo qui ora mi viene fuori quelli del coso come si amano quelli della natura dice non si tiene un uccello così io l'uccello mio lo tengo secondo voi vero brio? bello brio ma dove tu stai? tu sei brio? saluti raga ciao raga brio non capisce più nulla ciao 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 ciao